Novena all'Immacolata. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Secondo giorno, piena di grazia. Il Signore Dio disse al serpente: poiché tu hai fatto questo, sii maledetto. Io porrò inimicizia tra te e la donna, tra la tua stirpe e la sua stirpe. Questa ti schiaccerà la testa e tu le insiderai il calcagno. La prima redenta. Con Maria inizia la lotta tra la stirpe della donna e la stirpe del serpente. Lotta dichiarata fin dalla prima origine della Vergine, essendo questa concepita senza alcuna macchia di peccato e quindi in completa opposizione a Satana. L'ostilità si farà poi gigantesca e si risolverà in vittoria quando Gesù, la stirpe di Maria, apparirà nel mondo e con la sua morte distruggerà il peccato. Il privilegio dell'Immacolata non consiste però soltanto nell'assenza del peccato di origine, ma più ancora nella pienezza di grazia. La madre di Gesù, la quale ha dato al mondo la vita stessa che tutto rinnova, da Dio è stata arricchita di doni consoni a tanto ufficio. Adornata fin dal primo istante della sua concezione dagli splendori di una santità tutta singolare. Il saluto di Gabriele: salve, piena di grazia, il Signore è con te, è la più valida testimonianza dell'Immacolata Concezione di Maria, la quale non sarebbe in senso totale piena di grazia se anche per un solo istante fosse stata sfiorata dal peccato. La Vergine ha cominciato così la sua esistenza, con una ricchezza di grazia che supera immensamente quella che i più grandi santi conseguono alla fine della loro vita. Se poi si considera la sua assoluta fedeltà, la sua totale disponibilità a Dio, si può intuire a quali altezze di amore e di comunione con l'Altissimo Maria si è aggiunta, precedendo di gran lunga tutte le altre creature celesti e terrestri. Ti saluto, o Maria, ti saluto, o Maria, tutta pura, tutta irreprensibile e degna di lode. Tu sei la corredentrice, la rugiada del mio arido cuore, la serena luce della mia mente confusa, la riparatrice di tutti i miei mali. Compatisci, o purissima, l'infermità dell'anima mia. Tu puoi ogni cosa perché sei la madre di Dio. A te nulla si nega perché sei la regina. Non disprezzare la mia preghiera e il mio pianto. Non deludere la mia attesa. Piega il figlio tuo in mio favore. E finché durerà questa vita, difendimi, proteggimi, custodiscimi. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Litania all'Immacolata. Signore pietà, Cristo pietà, Signore pietà, Cristo ascoltaci, Cristo esaudiscici.
Dio Padre, nostro Creatore, abbi pietà di noi. Dio Figlio, nostro Redentore, abbi pietà di noi. Dio Spirito, nostro Santificatore, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio e Signore, abbi pietà di noi. Vergine Immacolata tra tutte le Vergini, prega per noi. Vergine Immacolata nella tua concezione, prega per noi. Figlia Immacolata di Dio Padre, prega per noi. Sposa Immacolata dello Spirito Santo, prega per noi. Tempio Immacolato della Santa Trinità, prega per noi. Immagine Immacolata della saggezza di Dio, prega per noi. Aurora Immacolata del Sole di Giustizia, prega per noi. Arca vivente ed Immacolata, ove riposa Gesù Cristo, prega per noi. Porta Immacolata, che conduce a Gesù, prega per noi. Vergine Immacolata, che trionfi sul peccato, prega per noi. Vergine Immacolata, che schiacci la testa del serpente, prega per noi. Regina Immacolata del cielo e della terra, prega per noi. Porta Immacolata della Gerusalemme celeste, prega per noi. Dispensatrice Immacolata delle grazie di Dio, prega per noi. Stella Immacolata del mare, prega per noi. Torre Immacolata della Chiesa militante, prega per noi. Rosa Immacolata tra le spine, prega per noi. Ulivo Immacolato del campo mistico del Signore, prega per noi. Modello Immacolato di ogni perfezione, prega per noi. Causa Immacolata della nostra gioia, prega per noi. Colonna Immacolata della nostra fede, prega per noi. Fontana Immacolata del Divino Amore, prega per noi. Segno Immacolato e certo di salvezza, prega per noi. Regola Immacolata della più perfetta obbedienza, prega per noi. Casa Immacolata del pudore e della castità, prega per noi. Ancora Immacolata della nostra salvezza, prega per noi. Luce Immacolata dei saggi, prega per noi. Corona Immacolata dei patriarchi, prega per noi. Gloria Immacolata dei profeti, prega per noi. Dottore Immacolato degli apostoli, prega per noi. Forza Immacolata dei martiri, prega per noi. Sostegno Immacolato dei confessori, prega per noi. Purezza Immacolata delle vergini, prega per noi. Gioia Immacolata di coloro che sperano in te, prega per noi. Avvocata Immacolata dei peccatori, prega per noi. Madre Immacolata della nostra piccola famiglia, prega per noi. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci, o Signore. Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo fatti degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. Dio onnipotente ed eterno, che ordini alla tua Chiesa di celebrare la gloria dell'Immacolata Concezione della Madre del tuo Divin Figlio, ti supplichiamo affinché coloro che la onorano devotamente sulla terra possano gioire un giorno nel cielo dell'eterna beatitudine. Amen. Che Dio ci benedica, faccia risplendere il suo volto su di noi e ci dia la pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. L'incensiere d'oro vi saluta e vi dà appuntamento al prossimo video.